Amici, per chi mi segue su Instagram sa che ultimamente è un periodo in cui sto facendo un botto di fotografie e oggi voglio fare con voi una revisione dei miei ultimi lavori perché credo che sia importante per raccontarvi un po' il mio approccio sia all'inizio un po' della mia carriera come fotografo, perché ho 20 anni, sia al fattore insomma di come gestisco le mie cose e anche i miei progetti personali. Lo so, questa settimana mi sento un po' matto a fare un video così che tecnicamente non tira nulla perché siete tutti interessati all'attrezzatura, che cosa uso e tutte quelle cose lì, però credo che in questo momento sia la cosa più importante raccontarvi come lavoro, così che vi possiate fare un'idea di cosa faccio, di come mi metto in gioco e anche della preparazione che do magari a dei servizi o a dei progetti personali che mi preme realizzare personalmente, come è successo in questo ultimo mese e mezzo. Le fotografie dell'ultimo periodo le divideremo in due sezioni, quindi la parte di progetti personali e la parte invece un po' più lavorativa. La parte di progetti personali è quella su cui mi voglio focalizzare di più, perché è quella su cui c'è più preparazione, su cui vi posso raccontare di più, perché è una cosa che è partita e nata completamente da me, quindi fatto tutto con queste manine e con questa testolina che si è messa a cercare cose, a fare cose. Le fotografie le state vedendo in questo momento in sovrimpressione. Adesso vi spiego perché ho realizzato queste fotografie, perché è molto importante. Faccio una piccola contestualizzazione giusto che così possiate capire tutto il processo che c'è dietro. Allora, prima cosa, le fotografie le ho realizzate qua a Bolzano, in studio fotografico in università, uno spazio incredibile, pieno di attrezzatura incredibile, con flash, modificatori, gelatine, chi più ne ha più ne metta, dei macchinari pazzeschi per qualsiasi cosa, per tutto e forse anche troppo. E questa cosa qua infatti dopo ve la racconto meglio perché ci sono state delle complicazioni all'interno dello shooting. Però il mio goal finale, il mio obiettivo con queste fotografie era raccontare qualcosa di diverso, farlo in un ambiente che mi mettesse a disposizione un tipo di attrezzatura molto complicata da gestire e che allo stesso tempo volevo approfondire, anche perché magari poi mi viene in mente di fare un qualcosa di più approfondito, di più figo, e quindi se io non so come utilizzare la roba che c'è lì o non so banalmente che cosa c'è lì, è un po' un casino. Avevo delle idee di giocare su questi colori, di giocare con questi contrasti, con questi cerchi, con queste sfumature, e poi ho messo giù un'organizzazione totale dello shooting. Mi sono messo d'accordo con la modella, che è una signora modella, perché Aisha è stata fantastica, quindi se avete bisogno di qualsiasi cosa vi lascio il suo link Instagram qua sotto in descrizione perché è veramente veramente bravissima. Passando oltre, come ho organizzato lo shooting? Semplicemente ho buttato giù delle idee in cui potevo utilizzare molte più luci e molte più attrezzatura, cioè non è che sono andato giù a fare il classico ritrattone che faccio di solito a una luce, perché è una cosa che posso fare anche giù a Brescia, anche se a luce continua e anche se quello che volete, però comunque sono due cose diverse. E poi soprattutto potevo giocare anche con il fatto che lei fosse una modella, quindi quando tu lavori con una persona professionale che sa già come posare, sa già come mettersi davanti all'obiettivo, tu devi pensare solamente, solo e soltanto alle luci, a come cadono le luci, ai colori in questo caso, alla gestione del set, ma non devi pensare a mettiti così, mettiti cosà, lei magari, sapete comunque quando fotografate può essere un'amica, un amico o qualcuno che non fa questo di mestiere, comunque c'è sempre quell'imbarazzo che si pone davanti alla fotocamera di non sapere come mettersi, cosa fare, e questa cosa qua è sicuramente uno dei più grandi ostacoli di quando si comincia, perché dovete imparare a far posare, perché dovete imparare a gestire le luci, dovete imparare a essere un po' tuttologi dall'inizio, quindi non è una cosa che viene con il tempo, ma subito dal punto zero dovete imparare a gestire tutto. Se volete vedere un pochino come io gestisco le mie cose, ho parlato della posa, della luce, dei colori e di chi più ne ha più ne metta nella serie del ritratto che vi porto più o meno tutti i mesi. Una cosa super importante che ho fatto per questo shooting e per questo servizio, progetto personale, chiamiamolo come vogliamo, è stato mettere giù degli sketch. Infatti sul mio bellissimo iPad mini ho programmato tutta la disposizione delle luci, tutte le diverse cose, così che sapessi per filo e per segno cosa dovevo fare, che schemi dovevo seguire a grandi linee e soprattutto sapevo che cosa mi serviva, perché la cosa bella dello studio fotografico di Bolzano è anche la cosa brutta dello studio fotografico dell'Università di Bolzano, cioè che c'è un botto di roba, la usa un bel po' di gente, tanta gente non sa utilizzarle, quindi la usa male o la lascia in giro a caso, e quindi trovare le cose è impossibile. Infatti ci ho messo 1 ora e mezza a trovare tutte le cose che mi servivano, anche perché comunque io avevo delle idee che, ok, il risultato magari poteva essere complesso eccetera, però a livello di attrezzatura non è che richiedesse delle luci incredibili, quindi portarsi avanti è stato sicuramente super importante per capire tutta l'attrezzatura che serviva, così da andare
giù e dire ok, a me serve questo e vado in giro a cercare di tutto. Passiamo subito a vedere però come ho fatto queste fotografie, perché così almeno voi prendete, capite e capite il mio ragionamento che c'è dietro. Allora, dopo aver pensato un pochino allo sketch che ci può stare dietro e quindi alla luce che ci può stare dietro, io ho fatto delle considerazioni. Allora, la mia prima idea era quella di utilizzare una luce continua per lo sfondo con un bel Fresnel che facesse un bel cerchio figo dietro la testa della modella e un softbox con un flash puntato sulla modella ma con la griglia. Questa cosa serve la griglia? La griglia serve perché così la luce si ferma sul nostro soggetto e non va a contaminare lo sfondo, quindi la marea di luce che faceva il flash non andava a intaccare lo sfondo. Il problema si è posto sul fatto che non c'era questa griglia, quindi la marea di luce che veniva scatenata dal flash andava a impattare anche lo sfondo. Dunque per questo motivo sono finito a mettere la modella, un flash sulla modella con un softbox da 120 octabox e un flash con una gelatina e una parabola puntato sul fondo perché non c'era un Fresnel con attacco Bowens. Questa cosa ha portato a un colore un po' più sciatto, quindi non a un cerchio completo definito, ma una cosa molto morbida, molto sfumatura dietro, che obiettivamente ci sta, cioè nel senso sono abbastanza contento del risultato e che poi porta in evidenza alcune cose, nel senso che se noi, come vi ho spiegato nel video del bilanciamento del bianco, gestiamo le cose in un certo modo, ok, all'interno della nostra fotografia con un certo tipologia di bilanciamento del bianco, in questo caso io ho utilizzato quello del flash principale, quello dietro viene perfettamente a arancio perché ha il flash con montato davanti una gelatina a arancio che andava a illuminare lo sfondo e faceva un pochino questo senso di luce diffusa. Ma poi la cosa bellissima che io non avevo calcolato lì per lì, perché non è che sono stato lì a pensarci, perché già mi erano andati via i piani di farci il cerchio, quindi non ci avevo pensato, è che la parte più in ombra che non veniva, diciamo, illuminata da questo cerchio arancio andava a far tendere le ombre sul blu, quindi questa cosa qua immergeva la mia modella all'interno di una cosa di uno sfondo contaminato da luci calde e riflessi freddi, e questa cosa qua è stata una figata. Poi lei ovviamente si è messa a posare in tutti i modi in cui era capace lei. Io ho fatto tantissimi aggiustamenti sia alla luce principale rispetto anche alle sue pose, perché poi quando hai davanti una persona devi adattarti alle pose che lei fa con la luce per illuminarla al meglio, e poi anche con sta cacchio di luce dietro. Prima la tenevo un pochino più distaccata dallo sfondo, poi sono andato ad avvicinarla molto allo sfondo così che si potesse creare sempre di più questa palla indefinita sul retro della sua testa, e delle fotografie sono venute veramente una bomba. Io sono super contento di questa cosa, nonostante la stessa fotografia con un cerchio ben definito dietro, secondo me sarebbe venuta sicuramente meglio. Una cosa super importante che in questo caso voi potete vedere ma non potete vedere sono le contaminazioni arancioni soprattutto sul viso della modella e sui capelli della modella. In questo caso non ci sono assolutamente. Perché non ci sono assolutamente le contaminazioni di una luce che viene sparata comunque contro lo sfondo? È vero, ma è una luce di un flash, quindi può benissimo andare a impattare la modella. Beh, perché tra la modella e il flash che illuminava lo sfondo e che faceva quindi l'arancio dietro, ci ho messo un poly che schermava fisicamente la luce e che poi allo stesso tempo andava a rinforzare le ombre generate dalla luce principale. Infatti c'è molto contrasto tra luce e ombra creato già in camera all'interno di queste fotografie. L'utilizzo dei poli, come vi ho spiegato già più volte, come vi ho raccontato insomma all'interno dei miei lavori, è super importante. Per me è bellissimo poter lavorare con dei poli, perché proprio c'è su quella cosa semplice ma che ti fa avere le cose belle. A me piace questa cosa qua della fotografia, cioè nel senso che voi con delle cose semplici potete fare delle cose incredibili, perché alla fine anche queste fotografie qua, di cui non sono soddisfatto al 100%, capiamoci bene, comunque sono fatte con delle cose semplici, perché sono due flash, un octabox, un panno davanti all'octabox per diffondere maggiormente la luce ancora e per renderla più morbida e anche per diminuire la sua potenza, una gelatina, una parabola attaccata all'altro flash dietro e via, fatto finito. Altro setup che abbiamo utilizzato è stato quello per illuminare questo sfondo qua e rendere questo sfondo viola molto analogo. Semplicemente anziché avvicinare la luce allo sfondo l'ho allontanata, ci ho cambiato il colore della gelatina, gli ho fatto fare un raggio di luce molto più ampio e sulla parete del fotostudio, che è di un marroncino beige neutro, sparare una luce come quella di un flash con davanti una gelatina viola ti permette di creare lo sfondo perfetto. Certo,
non è un viola incredibile come quello che sarebbe magari dato da un telo, come quelli che uso in studio a casa o come quelli che c'erano anche lì in carta. Però utilizzare un telo di carta e mettersi lì, avevamo già perso troppo tempo, non avevamo tempo e comunque volevo giocare con queste luci, col fatto che comunque se vedete la luce che illumina lo sfondo ha una certa circolarità e non è completamente uniforme. Questa cosa qua è una cosa con cui volevo giocare nel realizzare questi ritratti, ecco. Poi siamo passati a un po' di bianco e nero che perché lei serviva per il portfolio, quindi le ho fatto questo favore. Questi qua più classici, semplice, softbox, luce e cose che faccio di solito. Per sapere un pochino come le faccio ne ho parlato nel video sul ritratto. Ho giocato delle volte anche con una luce di back per dare questa schiarita ai suoi capelli e per dare questo maggior tono e tridimensionalità sia in colore che in bianco e nero per poter un pochino giocare su queste sfumature. Secondo me ci sta, ce l'avevamo, ci stava. Abbiamo dato aria al cervello e alle idee per poi alla fine passare a una cosa che non mi aspettavo, però sono delle fotografie che a me sono piaciute tantissimo e sono state queste qua con il blu e con il rosso. Queste fotografie qua che sono gestite male secondo me per il fattore dell'abbigliamento, nel senso che non ha un abbigliamento che valorizza questa tipologia di luce, però sono molto interessanti perché si va a giocare con il perfetto color blocking di cui vi parlavo nel video sul colore con questa tecnica qua. Ho utilizzato una luce da dietro, è un po' più sfumata come vedete sull'arancione, mentre invece la luce principale è con una gelatina blu. Parliamo sempre di flash super potenti con parabola più gelatina davanti, messe proprio una di fronte all'altra con la modella in mezzo, tutta un'atmosfera blu con questo tono caldo che secondo me crea un contrasto molto molto figo e che poi, non vi nascondo, in post produzione sono andato ad accentuare. Questo esperimento mi ha reso veramente contento. Cosa non funziona di questi ritratti? Perché sono contento, come vi dicevo prima, per tutta la parte di sperimentazione, ma non è che sia soddisfatto al 100%. Le prove vengono fatte non per essere buona la prima, ma per realizzare un qualcosa, imparare come si fanno le cose e poi quando sarà il momento di fare una cosa buona sapere come farla, eccetera eccetera eccetera. Alcune limitazioni sono state date dalla scarsa organizzazione, anche se ce n'è stata tanta, ma comunque non abbastanza per quanto riguardava l'organizzazione dell'attrezzatura disponibile al fotostudio. Io non avevo fatto tutti i conti perché non c'è un posto dove poter andare a fare tutte le cose e tutti i controlli di che cosa c'è se non la mattina quando sei lì, quindi quello per cause di forza maggiore non è andato. Non è andato molto magari l'abbigliamento, anche se comunque io stesso avevo detto abbigliamento base, pensiamo a un abbigliamento base e poi vediamo, anche perché comunque sono delle accortezze che mi faccio ora per alcuni scatti che magari si poteva fare un cambio di abbigliamento, però per fare la prima cosa andava bene, anche perché comunque io non potevo portare giù la modella con un armadio di roba, di cambi eccetera, truccatrici, make-up artist e cose. Se voglio fare un tipo di progetto così, adesso ne ho anche parlato con i responsabili della struttura, è una cosa che si può fare, è una cosa che mi hanno anche incentivato a fare, quindi piano piano organizzerò tutto. È stato un esperimento che mi ha messo alla prova perché ho realizzato qualcosa di diverso fuori dalle mie corde, fuori dal semplice ritattone classico e che mi ha dato un grande sfogo e una possibilità anche di capire certe cose che non capisci fino in fondo secondo me quando lavori con una sola luce continua, anche se sei un po' più a livello teorico. Questa cosa qua è stata molto molto interessante. Altre fotografie, di cui vi parlerò un pochino più in breve perché non sono delle fotografie significative a livello realizzativo, ma sono significative per quanto riguarda il mio percorso. Da un 6 mesi più o meno, dopo aver fatto le fotografie per alcuni eventi dell'Università di Bolzano, ho fatto delle fotografie per questa associazione che è nata qua a Bolzano che si chiama Apelab, di cui ho anche la maglietta. Questa realtà che è nata da studenti per studenti, una cosa molto semplice, molto tranquilla, mi ha permesso, e questa cosa qua è una cosa che vi do un consiglio grande come una casa, mi ha permesso di farmi conoscere dalle persone in università, da banalmente gli studenti, come quello che fa le fotografie. A ogni aperitivo che loro fanno, a ogni festicciola che loro fanno, a ogni evento organizzato dall'università o da questa associazione che si chiama Apelab, io sono quello che fa le fotografie, io sono quello che è lì con la macchina fotografica, con la tracolla, che parla con la gente, che fa le fotografie e che 3 giorni dopo manda le fotografie fatte e finite a tutti quelli della cioè all'associazione Apelab che poi la fa vedere a tutta l'università. Questa cosa, piccola chicca così personale, non è il lavoro della vita, non è quello che bisogna fare nella vita, non è
uno sfogo artistico necessario o sufficiente, perché comunque non sono una tipologia di fotografia interessante, ma sono una tipologia di fotografia che a livello sociale dà una botta incredibile, perché quando ci sono delle persone che sanno quello che fai e quando la gente sa che tu fai le foto, quando avrà bisogno delle fotografie per la laurea, per delle feste, per delle cose, loro sanno che tu fai le foto e questa cosa qua è super importante, anche perché una studentessa che viveva qua in studentato con me sapeva le foto che facevo e sapeva insomma quello che portavo a casa, per il suo tirocinio che ha fatto in questa ditta che si chiama Kaori Store, che sono una catena di negozi ecosostenibili dell'Alto Adige. Quando loro le hanno chiesto per 2 inaugurazioni di 2 negozi, ciao, ma conosci per caso un fotografo che fa le fotografie? Lei ha dato il mio nome, loro mi hanno contattato, io non ho fatto assolutamente niente e mi sono ritrovato con 2 inaugurazioni da dover fotografare e rappresentare che mi hanno dato la possibilità di fare portfolio per quanto riguardava fotografia anche di abbigliamento, perché si parla di fotografia di abbigliamento, di raccontare 2 nuove realtà e 2 nuovi store che sono stati aperti, di intraprendere dei contatti con un'azienda che ha 13 punti vendita in Alto Adige, quindi non è un'aziendina da poco, e questo qua mi ha dato un nome, tutto facendo le fotografie alle feste. Quindi anche lavorare a gratis per far conoscere il proprio nome è super importante. Quando tu lavori a gratis e c'è un tessuto sociale, un insieme di gente che ti conosce per quello che fai e sa che tu lo fai bene e può magari contare su di te per un domani, è l'investimento migliore che possiate fare, anche perché obiettivamente delle feste a cui andreste lo stesso, andarci con la macchina fotografica non cambia assolutamente niente. Andate, fate, portate a casa un bel lavoro, portate a casa 4 fotografie delle feste, che se un domani volete portare, potete andare in una discoteca e dire ciao, io faccio feste per arrotondare, potete far vedere quelle fotografie lì a portfolio e richiedere un certo tipologia di cifra. E ragazzi, tutto senza distruggere niente. Certo, non si fanno i milioni con questa roba, non è il segreto per diventare famosi, non è il segreto della felicità e non è il segreto di come si lavora con la fotografia e di come si mette in piedi uno studio. Però è una di quelle cose che molto spesso sento dire, lavorare gratis non va bene, o molto spesso sento chiedere anche ai miei colleghi più avanzati come cominciare, loro danno sempre lo stesso consiglio, che è quello che vi sto dando io in questo momento, e la gente non lo fa, perché ragazzi, qua in università siamo 5.000, 6.000 persone, non siamo tantissimi, ma io non sono l'unico che fa fotografia, a cui piace fare la fotografia qua. Eppure, se tu vai a prendere uno studente di Bolzano e gli chiedi ciao, chi è che fa le fotografie alle feste? Io. Ma perché? C'è voglia di mettersi in gioco e questa cosa qua è super importante ed è un consiglio che io mi sento di darvi così, a gratis. Potete prenderlo, potete vedermi come presuntuoso, io non sono qua a dirvi, cioè, che sto facendo le fotografie per il MoMA Museum di New York. Vi sto dicendo che comunque è una cosa che vi può aiutare, è una cosa che nel mio percorso mi sta aiutando e quindi sono molto contento di questo. Quindi amici, grazie per avermi seguito fino a qua, grazie per avermi accompagnato in questa chiacchierata con lavori, progetti e cose personali soprattutto, perché sono stato contento di aprirmi con voi e farvi vedere un po' di dietro le quinte e spiegarvi un pochino tutto il processo anche mentale che ci sta dietro, perché è soprattutto un lavoro di testa, ragionamento che io ho fatto prima, perché comunque quando hai una possibilità per fare un servizio in cui si allineano i pianeti dello studio fotografico disponibile, nessuna lezione quel giorno, in modella disponibile, cioè tu devi fare proprio tutto il massimo per organizzare tutto al massimo. Quando si è piccoli, come me, si fanno queste cose qui e quindi sono molto contento, sono molto soddisfatto di questo mio periodo a livello fotografico. Spero di avervi aiutato, spero di avervi coinvolto per qualsiasi cosa che non avete capito, per qualsiasi chiarimento, per anche di chiedermi ma perché hai fatto così e non cos'ha, che magari mi fate vedere delle cose sotto un altro punto di vista e magari mi fate ragionare, mi aprite delle altre vie, eccetera, eccetera. Io vi aspetto qua nei commenti e vi aspetto anche settimana prossima perché ci sarà un ulteriore video settimana prossima su... Cos'è che c'è settimana prossima? Ci sarà un altro video a tema fotografia, classico, bellissimo, come tutte le settimane qui su questo canale, quindi grazie mille per l'ascolto, grazie per la compagnia, noi ci vediamo settimana prossima. Ciao a tutti!